81, 81, ho sbagliato di po'. E Petruzzara è una pezza scritta da un amico usato che in un frattempo disgraziatamente ci ha lasciato, Leonardo Sole, e in suo primo momento qualcuno sui invitati è una amintà sul momento di questa pezza adattata da Giacomo Tiertano, e poi un'altra stata continuata con Paolo Santo Parigi, Moiani, momenti poi scolari, e poi da fare un po' di effetti d'annunzi di noi in giro a poesia, e poi la tele di un centro culturale universitario. Dunque, benvenuti a tutti e poi una buona giornata in giro alla lingua. Vi lascio la parola. Grazie. Grazie, dunque siamo qui a un centro culturale universitario a sala di spazio Natale Luciani, e allora per principiare sul momento di giornata abbiamo pensato che un affare interessante era di arrivare a qualcosa che si è fatto tanti fa. Avete visto che ci campiamo perché c'è una scommessa, e allo stesso tempo un grande piacere, anche poco se un tema stesso di Abezza non ne manca appena per ridere, non faceva manca appena ridere. Diremmo che c'era anche in un certo modo un castigo, se lo si guarda con l'occhio da qua, forse avremo l'occasione di parlare di a maniera che concepisce il teatro, di uso ruolo, di beta la società, di beta l'indiatura. Rammentiamo che in 81 c'era un'epoca appena particolare per la Corsica, abbiamo qui un Kirne in l'epoca che dice forse abbastanza non i garofoli, su garofolo, di un garofolo, no, di una rosola, mi sbaglio, ma all'epoca si vestigava piuttosto i garofoli, ne ho badito. Allora, in l'81, Deberghi a Corsica conosceva una situazione politica abbastanza difficile, con più di una centinaia di prigionieri politici, dei prigionieri francesi. Era un momento che noi lottavamo per salvare la nostra lingua, la nostra cultura, con una passione d'amante, ma abbiamo un scopo, o potrei dire anche una missione, di salvare la lingua. E bella sicura d'aiutare a tutti quelli che partecipavano a salvare questa lingua e questa cultura. Dunque, facciamo teatro di dire militantissimo, all'epoca si può parlare di militantissimo, ma di noi con l'amore dell'arte. Allora eravamo amatori, ma c'era quantunque una volontà di esprimersi, di fare qualcosa di un meglio possibile, di fare il teatro un meglio che noi potevamo, d'imparare. Non sappiamo anche cosa avremo più tardi. Sappiamo anche se il nostro mestiere doveva essere artista o altro, ma in tutti i casi c'era una passione d'amante. Allora, si rimarcherà, perché vengono a fare questi, si ride perché c'è tenerezza, una specie di nostalgia, di rigore. E si ride di noi perché quando siamo giunti e che Henri ha visto i ritratti, qui non mi si vede mica, ma vi direte dopo, mi ha detto Patrizia, non si è mica cambiata. E allora, vi lascio io dica. Tanto si faceva il teatro, diciamo, come ti hai detto, il teatro militante, ma c'era un'epoca giovane che erano a scuola, perché qui parte, diciamo, il suo progetto parte dalla scuola, parte da un liceo e di corsi di lingua corsa. C'è dunque un seguito di beta il teatro scolare. Il teatro scolare che d'altronde entra in il quadro di un associo che si chiama Dando Scuola Aperta. Di Scuola Aperta che monta Sabezza, così. Sabezza io scopro
così gli rentraccia l'anno prima gli rentraccia di sorvegliare o a Calorea o a Chillier con una collega italianista, Pauline Salambier, che tutto ognuno conosce, e mi dice, oh yeah, guarda, è uscito questo in Sardegna, che ne pensi, tu volevi una vedigliata, e dunque qui c'è un testo di Pedro Zara in lingua originale, in sardo, presentato in sardo ancora, c'è qualcosa, c'è un abbellimento, c'è una specie di totem, se lo si può dire, sapesse così, Pedro Zara, è giocata ancora dalla Soggi sardi, in particolare ce n'è uno che è assai attivo in Toscana oggi, e che ogni tanto fa una celebrazione di sabbezza giocandola. E a gente così ci va quasi in comunione con un abbellimento culturale profondo. Se lo si vuole cercare una somiglia, si potrebbe guardare qui in Corsica un ruolo che l'ha giocato a Rimigna, admettiamo. Forse Patrizia che ha lavorato dopo, vorrei sottolineare sa fare costiglie, che da se prime tappe, dopo si è fatto per certi, e due sono qui oggi, si è fatta un'elaborazione fine, diciamo, dell'arte teatrale, dell'arte di scena, perché hanno continuato. A mento qui Patrizia che ha lavorato, che è conosciuta anche a scena per la canzone, ma di noi che ha lavorato in particolare, mi ricordo un spettacolo che si chiamava Soli di Giugno. Sogni di Sole. Sogni di Sole, scusa. In dove tu avevi messo un ballo tutto ciò che ti abbiamo imparato con Domenico Tognotti, si può dire che è stato un altro momento. Forse tu ne vuoi dire qualcosa dell'evoluzione, mi pare interessante. Non si tratta mica esattamente dello stesso teatro. Di Beraghi, quando eravamo studenti, lavoravamo a partire da un scritto, da un testo che era Pedro Zara, dunque imparavamo sul testo e poi c'era una messa in scena che veniva dopo, dunque recitavamo appena. E il lavoro con Dume Tognotti era tutt'altro, perché era un lavoro che trovava esorali dell'improvvisazione. Dunque, prima c'era un lavoro fisico, un lavoro di un corpo, di espressione di un corpo, di improvvisazione, e dopo veniva il testo. C'era Saverio Valentini che scriveva mentre gli attori improvvisavano, ed è così che la si vedeva a creazione, che a Bezza nasceva e partiva sempre da un avvenimento storico, politico, contemporaneo che la campava a Corsica. Ecco. Perché si trattava attraverso l'espressione teatrale, ma teatrale ci vuole e anche una parola che conviene mica perché è ristretta, si trattava di ritrovare una specie di mossa profonda in dove l'espressione individuale raggiungeva il collettivo. Esattamente, e di ritrovare l'espressione individuale vera, vale a dire di riuscire a esprimere qualcosa che noi stessi scopriamo di noi. Mentre noi vediamo queste improvvisate, è vero che a fine di un lavoro podia essere un canto, ci domandavamo da dove veniva di un fondo di uno stress, ed è quello che era interessante di noi. E per questo, d'altronde, che la scrittura si face in un secondo tempo, che sapeva di Valentini, trascriveva il testo esciuto, come lo si dice, tanto da un popolo. Era la voce del popolo che parlava attraverso una voce personale. E lo scopo non ci vuole mica fanige, ci vuole sempre che la sia verità là tu.
Ecco, mica va qualcosa beh imbellisce, per fa bello, beh piace al pubblico. No, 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 ci lì a fare sorte, a cacciare sta verità che noi abbiamo in fondo, ognuno di noi. Allora, con Arrigo Almeida, che si incontra dando in Desabezza, posto che tu, Patrizia, faceva a mamma, e dopo la vede. Ah no, ma si vede qui, si capisce. Oggi è feriello, mio babbo. E dunque... Di una magagna. Antoni Gazzara, tu era a mamma, Antoni Gazzara, e tu, Arrigo, tu, chi era scolare anche lui, tu faceva il violo, Petruzara. Allora, su Petruzara, giusto in due parole, perché dà il suo nome a Bezza? Perché è il simbolo stesso dell'emigrazione fatta a uomo, con tutti i suoi spagliamenti, si può dire, perché questa persona così è un emigrato sardo che arriva in paese e che porta giusto appunto a stampa lo straccio a magagna dell'esilio. E allora tu, Arrigo, interpreti il personaggio. Allora io voglio ammentare prima che ho fatto di aver partecipato a sta bezza, mi ha fatto prima scoprire che conosciamo così di nome, ma mica di Imbero, dunque Patrizia e Podastri, di Amadialesi che hanno partecipato con i canti a suo spettacolo, ma mi ha fatto assai scoprire no a lingua, perché avevo partecipato all'epoca, lavoravo in Teatro 96, e abbiamo fatto all'epoca due adattazioni che si chiamano di Goldoni, Baruffe o Astiace e La Zezzi. E mi sono reso conto che infatti erano due adattazioni mica in lingua corsa, diciamo, ma in bastiaccio, posto che adobravamo parole bastiacce, ma adobravamo assai, diciamo, sfrancisate. E quando ho partecipato a suo spettacolo qui, per me è stato un travaglione, perché non hai mica maestria di lingua e mi ha fatto scoprire giusto appunto l'immensità di lingua e anche il fatto che c'è una lingua, non è mica solo una paragonata bastiaccia o una magagna bastiaccia, c'è una lingua e questa lingua ci può far scoprire affari importantissimi ed è vero come la mintava Patrizia Nenzo, era innanzitutto militantismo, ma ciò che mi ha toccato, ciò che mi ha commosso è che attraverso il testo e soprattutto quello di Petruzara, quando ho sempre a mente quando lo rimane e che lo conta che qua là ci sono i bistoni di macchine che schiacciano tutto, schiacciano l'identità, schiacciano la lingua, schiacciano la volontà, e mi ha fatto, questa pezza qui mi ha fatto più coscienza di assai affari ed è vero, sono stato fiero di partecipare a questo lavoro qui. Era un lavoro appena speciale perché le ripetizioni erano poche mica, allora erano ripetizioni proprio spezzate, si lavorava. Ed è vero, non c'era mica c'erano mica appuntamenti precisi, ma si lavorava quantunque. Io dico che abbiamo fatto, penso, un lavoro bell'epica e soprattutto che il teatro era assai, anche per me, era assai visto per certi come un strato di vita dove si faceva ridere a gente. Ed è vero che all'epoca, dirà pochi anni che facevo teatro, pensavo che il teatro era qui. Mi sono sempre detto, il teatro è qui per far ridere, per far scordare a gente i problemi d'ogni giorno. Infatti no, mi sono reso conto che c'era anche un teatro che faceva riflettere, anche pure se lì una tragedia, come lo vuol dire Petruzara. E per me non esisteva mica, che per me il teatro era di far ridere, e non fa mica buone questioni a gente. Mi sono reso conto con Petruzara che si può porre problemi
e di gente bidoque e ora fa dello vostro e riflettiteci. E per me era un passo tamanto all'epoca. Si vede che tu sei firmato militante, prima ci vediamo appena di questa, ma sei firmato militante, fa piano, fa piano. E potrei giusto un affare quando senti a Patrizia parlare di aggregazione in condomini Domenico, non la so se Patrizia Gattagega aspetterà un avviso, ma ho l'impressione, diremo tutti l'arti, penso, hanno una lea e che a maniera che la parla mi barria come dico un po' una canzone, quando certe volte dici Nenzo che si improvvisa e poi sai volentieri dopo scrivia e io ho l'impressione come se una canzone si faceva, quando più una chitarra metti due accordi poi mi ammenta quello e io faccio assai così, improvviso certe strofe, poi dopo provo di costruire qualcosa all'ingiro di tutto questo. E ho un'impressione di sentire questo. Hai ragione. E poi o teatro all'inizio, chi dirà canto e ballo. Allora, di verità. Ecco. E per arrivare ai ripetizioni di Berghi, si ripeti appena così, ma in tutti i casi, a nostra parte, il nostro destino, l'imparavamo in casa e lo conosciamo perfettamente, perché dirò, come tu dici, di parlare questa lingua più scritta e di dargli vita così, dirà proprio un'esperienza magnifica. Allora, passavamo tempo a imparare per conoscere il nostro destino. Ecco. Patrizia, si stata qui ammentata, Bolivene a Dio da Bahena questa questione qui? E capita che il suo rapporto salea, che poi dire tra Uganto e il teatro c'è soprattutto le creazioni idognoti, come l'ha spiegato Patrizia, dove in fin di conto si vedeva che su quanto sbuccia da una specie di intimo di persona e che le qui da non so quanto tempo in noi e che come la regia va a cercare dell'arcane e della memoria, ma di tutti i teatri c'è un canto e anche un teatro contemporaneo abbiamo che il teatro non si può passare di canto, soprattutto qui da noi. Allora hai parlato di Diamadialesi che hanno partecipato con Usogore a alimentare questa produzione, ma io con dell'opere di Giacomo c'è sempre questa facada non taugante e mi pare che oggi infine noi abbiamo partecipato a un'epoca di pezzi di teatro dove in fin di conto ci ritroviamo sempre a cantare, dunque di una lea che mi pare importante, essenziale e che si specchia con l'altra e mi pare una realtà proprio odinca e che è sempre stata. Allora, nella questa questione qui rimaniamo, mi accorgo che rimaniamo spesso nella questa tematica longa esigenze che sono organizzate qui in particolare, perché siamo di formazione, abbiamo stampato in mente la separazione dei generi, in tutto il percorso scolare, che c'è il canto, che c'è la poesia, che c'è il teatro, che c'è la prosa, e poi in la prosa c'è la novella, c'è il romanzo. E ci accorgiamo che la produzione c'erano corsa e cose non sono mica così spiccate. Siamo rivenuti nella questione dell'autore, chi è un autore, chi è un scrittore, chi è un autore che canta, chi è un cantarino amica, chi è l'interprete. Bon, sono tutte queste questioni così che mettono in causa finalmente un staccamento generico che non avevamo d'abitudine. Ma nella Petrosara è un modello, diremmo, appena stantarato.
in dove c'è un teatro, c'è un testo e l'attori vengono a dire il testo. Ciò che ne abbiamo aggiunto noi è giusto appunto un canto, perché è una specie di, diciamo, di intuizione che veniva anche dal popolo e dall'affermazione di Dando, perché negli anni 70-80 il canto era una maniera, per ciò che diceva dei Tremindui, era una maniera per la lingua di si vede sana sana e di si sente, era un atto. È un atto soprattutto, e l'avete fatta rimarcare in uno dei vostri libri, mi pare dei papier d'identità, o che si diceva in Corsica, fa una badiella. Si dice mica canta una badiella, si dice fa una badiella. E il canto è un atto, e il teatro si fa con l'attori, e dunque si vede che tutto è la stessa raiga, lo stesso punto di nascita. E dunque a certi momenti di sviluppo di una società, quando l'espressione diremo io popolo e per ragioni qui ideologiche, politiche, dell'epoca che tu ammintavi, e forse ancora in un certo modo, quando è stiacciata, diremo, questa complessità e questa completudine di voce di un popolo, tanto c'è bisogno anche intuitivamente da parte di quelli che sono attori e che sono militanti a far sentire. E così che il canto ha pigliato, secondo me, sapienza anche quando c'era questa piccola piazza che era lasciata la lingua negli anni 75, a poco preso i primi corsi di corso, spesso sono sbucati in attaccanti. Perché? Per una ragione semplice, perché ci voleva far sentire in un liceo, in un collegio, in un luogo di educazione, far sentire questa lingua che in un certo modo era interdetta o mica abbastanza, diciamo, addimessa. E questo si vede anche in Sardegna, in Sardegna è lo stesso. Ma forse a Sardegna, che è un modello dunque di Petrosara Corso, forse le cose sono più spiccate, c'è una perennità, diciamo, di un canto popolare, ma questa perennità non è mica forse paduto una specie di silenzio come l'ha conosciuta a Badiella di Mettiamo in Corsica a un momento dato. Si tratta tanto in Corsica, si tratta di una risurrezione ed è per questo forse che un canto polifonico, un canto in parecchi, ha sapienza in De Petrosara. Posso dire qualcosa rispetto a Badiella e a questi corsi di Dando, come le sbucciavano dando queste Badielle nei corridoi di un liceo, come una sfida, e giusto appunto era l'epoca che rinasceva qualcosa e che il canto si impunia come un canto maestro. Ci vuole di noi che il canto in de noi era, diremo, l'arte in una maniera di esprimersi era più importante. Teatro ce n'era poche mica, e mi ricordo le prime volte dove giocavamo anche pure con Pedro Michelangeli, c'era poco a fare a ogni teatro, mi ricordo dopo eravamo là con Giacomo Naiaccia a bere a Gabbia, ma c'era poca produzione di teatro. E l'alea fra il teatro e il canto è stata fatta in noi, all'epoca quando è stata fatta poesia d'odio, in due eravamo parecchi attori che mettiamo in scena poesie di Antero Morocchi, di Franchi, di Giacomo Dieri, ed altri, e in due amminta prima mi si paria appena come ciò che li facciano oggi a un livello di cinema, le cortometraggi, perché era assai difficile di far su a una poesia che è più corta che una pezza di teatro e metterla in scena,
perché in poco tempo a far nascere un personaggio, a far nascere un universo, ed è un lavoro assai difficile. Era sempre negli anni 80-82, non mi ricordo più, giusto dopo a Pedruzzara, e sul lavoro qui, per me, non è più stato fatto. È un peccato perché c'è assai, a ognuno di l'attore di teatro così, c'era un lavoro importantissimo, come diceva Nenzo, in poco tempo fa nascere un personaggio, fa nascere un universo, e trovi non si va più, ed è un peccato. Ecco, mi ripeto appena, ma trovi di rale tra o teatro o canto questa, e trovi sarebbe di rivarne. Io, infine, volevo dire che si va sempre. Io parlo di esperienza, oppure Padrizia può dire la stessa cosa che me. Quando noi lavoriamo a una poesia, per esempio, di Agomudiera, penso a un ultimo lavoro che ho fatto a Udesto Riacquisto, per esempio, che parla di Riacquisto, e che il lavoro è stato lungo per trovare l'universo musicale che doveva avere le parole di l'autore. E poi ho provato parecchie cose, e poi sono giunta a comporre un tango. Allora, si può avvicinare di ciò che tu dici prima, di questo lavoro di un musicante, un compositore, con il testo di l'autore. E che diventa, come tu dici prima, un piccolo film corto. Ecco. Io vorrei sottolineare quantunque che tra Pedruzzara e poi dopo... guardiamo altre immagini, PPG. Femmole sfilare appena, semmai. Qui allora abbiamo a Padrizia. Così. Bon. Come ti tieni così? Così, perché sono disgraziata. E poi dopo abbiamo detto... Si beccia in più di un gesto appena di a mamma, di a nanna, no? Cioè abbiamo fatto... forse dire un ricordi? passaggio di Anna. A nanna, perché prima di questo c'era stato un altro affare, si chiamava L'Orco, un spettacolo che si era fatto un anno prima, in cui a un momento dato ci sono donne che hanno così, che annannano, sono le mamme, di un lamento di mamme. È un affare ridicolo, c'è assai stereotipi, ci vuole di studiato questi, e mamme annannano così, ma annannano non. Hanno le faldette. Un gesto di annanna, così si capisce meglio. E allora qui, Arrigo, tu spiega appena, che fai qui? Qui mi posso sbagliare, ma è quando, giusto appunto quando Pedruzzara ritorna e che lo conta a gente di un paese ciò che è l'Italia, ciò che l'ha campato durante l'esilio. E qui in faccia a Ello c'è un suo amico che si chiama Ioanni, e che Ello è un cantarino che ha fatto la scommessa di l'impegno in un canto folclorico, perché gli appena, se voi ricordate il testo, è a servizio di turisti milanesi che giungono in Sardegna. Dunque, ecco, e a poco, lunga la scena, lunga la pezza piuttosto, c'è da essere Giovanni ad essere a poco interrogato in sua esistenza di persona al servizio di un turismo mercante, ad essere interrogato da ciò che è accaduto al suo amico, che gli è impazzito e che rimane a donna che vedeva qui che è impazzito. Si vedeva. E a donna che è qua là, gli è moglie di Arrigo, infine, di Pedruzzara, gli è Mariangela Ferrandi che giocava sul personaggio così, di una persona, diremmo, ella in noi è un stereotipo,
di una donna completamente sottomessa in civilizzazione diciamo tradizionale di Sardegna e di Corsica, gli stessa, e che ha accettato una nuova sottomissione perché la sottomissione pesa all'uomo e dunque come la donna è sottomessa a un marito, si capisce bene, accetta tutte le sottomissioni. Ma a poco in della pizza c'è una piccola novità, di che come Pedro Zara e Scimido, a poco l'uomo, l'amico e la moglie si avvicinano a tal punto che alla fine, vi potete pensare che si passa qualcosa, ma non è manca appena rappresentato come una liberazione, è una specie di consento appena lagnoso alla difficoltà di resistenza. Penso che sul testo di Pedro Zara è un bellissimo testo, poi se lo si nutrisce, diciamo, di una specie di discorso appena stereotipato, ma su stereotipo, diciamo, è ciò che all'epoca, forse più che oggi, che lo si risente nella società stessa, pochi comportamenti di personaggi, di persone, sono stampati in una convenzione così, convenzione di resistenza, di un matrimonio, di una maniera che le persone possono affermare la sua personalità, di un mondo gioioso, di un mondo senza speranza. È questo che ci vuole. E corrisponde proprio a una realtà di l'epoca. Non è mica tanto un stereotipo, dire così. Corrisponde di nuovo a ciò che si passava. E dunque la funzione del teatro, come la è alzata e definita da Leonardo Sole ci vuole rammentare che lei era non solo era professore all'università, professore di sociolinguistica all'Università di Sassari, in Sardegna, e è stato assina la sua ritirata in questa situazione così, e da Pedro Zara abbiamo pigliato contatto con lui e un contatto non si è mai più chiuso. Abbiamo fatto un'epoca affari con Leonardo Sole. E Leonardo è stato sempre una specie di complice artistico e universitario in relazione, a tal punto che in parecchi programmi Interreg, siamo intervenuti in Sardegna in Corsica per fare un'opera comune. Ma egli ha avuto sempre, forse più che in Corsica, ha sempre avuto di Petra o teatro questa visione di un'arte liberatrice. E questa, se non ci sbagliamo mica in uso teatro, c'è la rappresentazione di una società che allo stesso tempo è una società che è riconosciuta, che gli ha consentito da quello che guarda, perché questo è un membro di questa società così, ma non partecipa mica all'aspetto stereotipo che lo volerebbe giusto appunto modificare. E questo è un teatro di rivolta. Diva evolua la società di noi scopo di un teatro, di l'arte in generale. E allora l'arte o linguaggio drammatico, o linguaggio artistico ha questa funzione così, ed è quantunque interessante. Io vedo che la gente che ha partecipato a questa pezza così, so faccio il giro, i vedo tutti impegnati in un'azione che si è dopo trasferita da una pezza di teatro che è appena puntuale, che si è trasferita a un'azione artistica in lei con la società.